Dove il sole scandisce le giornate, Cirio firma il suo accordo con la natura, scegliendo i terreni migliori per coltivare i suoi prodotti. Solo così la bontà naturale diventa una bontà Cirio. E la passata rustica è più polposa, come fatta in casa, più Cirio. E solo la bontà naturale di Polpa d'Oro fa la tua pizza più saporita, più gustosa, più Cirio. Passata rustica è Polpa d'Oro. Più sono Cirio, più sono buoni. Più sono Cirio. Più sono��